Ehi, tieni amico, ok? Ehi, ecco, tieni. Salve dottore, sono arrivati i miei test. Prego, si accomodi, John. Temo di doverle dare una cattiva notizia. Non lo prendo. Non pensarci neanche. Che c'è? Ehi, un cactus! Dammi tutti i tuoi soldi. Ehi, ok, però non sparare. Ehi, bambina, tu sai che cos'è un ciclo? Ehi, baby, tu devi essere un angelo. Perché io sono allergico alle piume. Scommetto che riesca a girarti le mani senza toccarle. Scommetto di no. Girale. E tu chi sei? Sono tuo padre. Ho preso il latte. Il latte è sulla mia testa. Il latte rende la vita 3D. Ti amo, ti amo tantissimo. Voglio restare con te per tutta la vita. Voglio renderti felice ogni secondo. Sei la mia principessa. E io sono il tuo principe. Come in una favola. Sono tuo per sempre. Davvero? No, sei grassa. No, sei grassa. Ciao. Ciao.